Presentato ANIN, il primo manuale per l'insegnamento della lingua e della cultura friulana nella scuola primaria, un progetto dell'Arlef. Vediamo di che cosa si tratta. Ho presentato oggi questi importanti volumi, 3 volumi, 2 dedicati agli allievi delle scuole primarie e uno dedicato al corpo docente che può in questo modo trovare giovamento nell'insegnamento e nell'utilizzo di questi importanti materiali. Importanti materiali perché portano alla nostra attenzione sia la lingua chiaramente friulana, che è l'intenzione dell'agenzia e lo scopo dell'Agenzia regionale per la lingua friulana, ma soprattutto portano un punto di vista che è quello della terra friulana e che quindi è un punto di vista centrale in Europa. E questo credo che sia qualcosa che si voleva raggiungere ormai da tanto tempo e finalmente con tra l'altro alcuni sforzi, perché c'è stato anche il Covid, siamo riusciti a raggiungere. È un risultato che poi verrà tenuto appunto dagli studenti, verrà conservato dagli studenti perché potranno ottenersi il libro, non sarà un libro incomodato gratuito e quindi avranno la possibilità di portarlo a casa e di condividerlo con le famiglie che ricordiamo all'80% hanno scelto l'insegnamento della lingua friulana per i loro figli e quindi noi riteniamo che con questi strumenti così importanti possano anche trovare giovamento per la crescita della percentuale negli anni futuri, perché insomma, vediamo che questo 20% che manca forse non ha ancora magari compreso quanto sia importante in una regione come la nostra avere una pluralità linguistica che li proietta verso l'Europa, ma comunque insomma l'importanza sta venendo colta e siamo sicuri che nei prossimi anni ci saranno ulteriori avanzamenti di percentuale.